La serie di approfondimenti che abbiamo fatto qualche settimana fa sulla MotoGP ha scatenato le discussioni. Naturalmente vedere quanta tecnologia, quanta sofisticazione c'è nell'aerodinamica, nell'elettronica e nella parte di motore e quanti vincoli, quante regole sono state poste dalla Dorna, dai regolamenti appunto, per cercare di equiparare le prestazioni delle moto e rendere la competizione un po' più serrata, ha scatenato appunto il dibattito tra i nostalgici delle vecchie 500 due tempi e comunque chi ritiene che ci sia troppa elettronica, troppe regole, troppi vincoli, e sostanzialmente un po' il tenore della discussione è: ma c'è veramente bisogno di tutta questa tecnologia, di tutta questa sofisticazione, o non sarebbe meglio magari non tornare indietro ma lasciare tutto libero e dire: ragazzi, le moto hanno due ruote, fate quello che volete purché vinca il migliore, tanto alla fine ci deve essere un limite, no? Non si può correre con moto di 5000 cm3 con dei motori enormi. Automaticamente, diciamo, lasciando tutto libero, la tecnologia trova una sua strada per arrivare alla prestazione migliore, alla prestazione ottima. Ci siamo un po' chiesti anche noi effettivamente che cosa potrebbe uscire da un regolamento di questo tipo, cioè un regolamento completamente libero. Per dirmi a questa questione, ovviamente non si può farlo se non rivolgendosi ai massimi esperti del settore, che sono i progettisti della MotoGP. Noi abbiamo la fortuna di avere in Italia quelli che in questo momento tra l'altro sono le case costruttrici ai vertici del mondiale MotoGP. Abbiamo rivolto direttamente ai responsabili tecnici di questi due progetti, che sono Gigi Dalligna per Ducati Corse e Romano Albesiano per Aprilia Racing, un po' di domande per capire appunto come potrebbe essere questa MotoGP con un regolamento molto più libero, e nel caso se lascerebbe per esempio ritornare in auge due tempi, che è una cosa di cui molti hanno nostalgia. Quindi la prima domanda appunto che abbiamo rivolto a loro è: le regole sono troppe, sono troppo poche? Cosa ne pensate? Il regolamento attuale va bene così o preferireste un regolamento più libero? Le regole ci vogliono, le regole servono, altrimenti ci sarebbe l'anarchia e, come dire, non sarebbe possibile riuscire a fare nessuna gara. Ho detto anzitutto che le regole nascono per limitare i costi e per livellare la competitività tra le varie case, ovviamente. No, io credo che potrebbe venire fuori qualche oggetto abbastanza diverso in realtà. Allora, avete visto che secondo Romano Albesiano c'è margine per fare qualcosa di molto diverso. Quando gli ho detto che secondo me le MotoGP invece tutto sommato hanno raggiunto un limite di prestazione, un vertice prestazionale tale per cui non mi aspettavo di vedere cose radicalmente diverse, la discussione è finita su quello che, come forse avete visto nelle puntate che abbiamo fatto, è il punto di partenza del progetto di ogni moto in generale, quindi le gomme. Credo che sarebbe fondamentale in quel caso una partnership con un'azienda di pneumatici, perché qualsiasi cosa tu faccia di innovativo, sia in termini di maggiori prestazioni, sia in termini di un veicolo veramente innovativo, avresti bisogno di pneumatici dedicati, costruiti per. Questa sarebbe la pietra di base. Se invece fosse un campionato monogomma con delle gomme di determinate specifiche, allora sei già di nuovo, allora sì che vale quello che dici tu, cioè dici: con queste gomme la moto libera, allora forse non sarebbe troppo diversa da quella di adesso. Sì, questo è vero. Chiarito l'importanza delle gomme, l'altro grande tema che vogliamo subito mettere sul piatto per sgombrare tutti i dubbi è: due tempi sì o no? Sarebbero ancora competitivi i motori due tempi? C'è margine per avere la possibilità di avere un campionato ancora misto con 500 due tempi o comunque motori due tempi che si confrontano con motori quattro tempi, oppure no? Sai, io sono una persona che è nata con due tempi. Io ho cominciato a a lavorare nelle corse nel 92, quando tutto era ancora due tempi e basta. Per cui sicuramente sono un grande appassionato di quella tecnologia, però insomma è giusto evolvere le regole nella direzione dove il mercato e le aziende devono trovare la maggior conoscenza possibile. Oggi il mercato del due tempi è veramente un mercato di nicchia, il mercato del quattro tempi è il mercato che è la stragrande, per non dire la totalità delle moto sono quattro tempi, e quindi è giusto che anche le regole del motorsport si evolvano in quella direzione lì. Quindi, anche se a malincuore ho comunque abbracciato volentieri quella causa, la sto portando avanti con successo. Io credo che la MotoGP sia comunque una moto da uomini veri. Poi è vero che secondo me è più facile da guidare rispetto a uno due tempi. I controlli secondo me la rendono sicuramente più facile, ma devo dire anche molto più sicura, e questo secondo me va a favore dello spettacolo, perché vedere piloti rotti non porta spettacolo, porta solamente, come dire, anzi lo riduce lo spettacolo. Quindi io credo che l'attuale sistema sia veramente un ragionevole compromesso tra sicurezza e prestazioni.
Se parliamo di moto da 400 cavalli, quanti cilindri devi fare, che volume di espansioni dovresti mettere su un moto del genere? La vedo abbastanza difficile, dovresti partire con dei serbatoi enormi, col 500 partivamo con il serbatoio era 32 litri, adesso siamo a 22 e avevi 180 cavalli. Se fai una moto da 350 cavalli con due tempi devi partire con 60 litri di benzina, non vai da nessuna parte. Dipende quanto sono lunghe le gare, ovviamente. Considera che noi negli ultimi anni del due tempi avevamo un controllo di trazione, anzi prima di implementare il controllo di trazione nella Superbike lo avevamo implementato sul due tempi proprio per cercare di trovare delle soluzioni ottime anche per quel motore lì. Sono due motori completamente diversi e secondo me difficilmente si riesce a trovare un compromesso per farli correre assieme. Allora io credo che il due tempi non sarebbe della partita. Alla fine vincerebbe uno o l'altro perché le regole comunque non permetterebbero di trovare una parità di prestazioni. Vedete che insomma le opinioni non sono proprio allineate. Albesiano crede che non ci sarebbe proprio spazio per i due tempi, invece Dall'Igna è un po' più possibilista, è un po' più affezionato a questa tecnologia. Secondo lui ci sarebbe del margine per poterle avere in gara, ma probabilmente sarebbe difficile confezionare una serie di norme che le metta su un piano di parità prestazionale con le quattro tempi. La cosa interessante che c'è Albesiano è motori da 350-400 cavalli, quindi vuol dire che ci stiamo muovendo già almeno nella direzione del pensiero di quello che si potrebbe fare verso potenze che sono sicuramente molto oltre quelle che oggi sono a disposizione della MotoGP. Quindi abbiamo provato a chiedere a Romano se c'è un limite superiore alla potenza che si può avere tendenzialmente in gara. Ah beh, sì, in rettilineo anche adesso non voglio esagerare, però in rettilineo più ce n'è meglio è, insomma. È abbastanza evidente che per raggiungere questo tipo di potenze sarebbe necessario rivolgersi a motori quindi o più frazionati con più cilindri o con cilindrate sicuramente superiori anche al 1000 che attualmente stiamo vedendo nel campionato. Probabilmente con una supplementazione, mi viene da dire, che è qualcosa di estraneo al mondo della moto, però se uno fosse completamente libero secondo me ci si penserebbe, insomma. Quindi magari un bel 3 cilindri 1000 sovralimentato come quello della vecchia RS Cube per esempio. Perché no? Perché no? Detto del motore, passiamo alla ciclistica e magari anche all'aspetto aerodinamico. Quindi chiediamo sempre ad Albesiano quali potrebbero essere le novità principali in questo campo, visto che lui è un esperto in particolare di aerodinamica. No, ciclistica in senso stretto non credo. Aerodinamica, se fosse l'aerodinamica libera, nel senso di aerodinamica attiva, se uno potesse fare ali che in funzione dell'andamento lì si apre un mondo enorme, cioè delle potenzialità incredibili. Lì sì che faresti una differenza molto grande. Sì, metteresti sicuramente dei variatori d'assetto, non quelli che usiamo adesso che sono un po' ridicoli perché sono dei marchingegni per aggirare il regolamento, diciamo così. Fosse libero, allora metti dei veri variatori d'assetto con dei sistemi idraulici, elettrico-idraulici, con variazioni intelligenti, anteriore e posteriore. Il limite della moto cambiarebbe tanto. Chiaro che se poi hai sempre queste gomme, altre cose magari non le puoi fare, però potresti comunque fare tante cose. Invece abbiamo chiesto a Gigi Dall'Igna, che insomma è un po' conosciuto per la quantità di innovazioni che ha portato anche un po' ai margini del regolamento in MotoGP, su qual è l'aspetto su cui lui lavorerebbe principalmente per prima cosa, potendo appunto avere le mani libere. Se tu mi dicessi cosa invece sarebbe forse giusto liberalizzare per portare a casa sia prestazione che anche sicurezza, probabilmente mi viene da dire che poter lavorare su un sistema di frenata un po' più evoluto rispetto a quello che stiamo utilizzando ad oggi, parlo dal punto di vista elettronico, parlo dal punto di vista della sicurezza della frenata, io credo che forse potrebbe essere qualcosa che è importante anche per le moto di produzione. Quindi vedete, Dall'Igna aumenterebbe la presenza dell'elettronica estendendolo anche al comparto della frenata, dove attualmente la possibilità di avere ausili elettronici è vietata. Quindi ma non c'è il rischio poi che aumentando ancora l'elettronica il pilota finisca per essere messo fuori gioco, in particolare con un regolamento appunto molto libero, magari senza la centralina unica e con algoritmi completamente liberi? No, il gioco non ce la fa, cioè, per quanto sia evoluto in elettronica comunque non ce la fa mai a fare il lavoro del pilota. Sicuramente del pilota della domenica sì, ma di questi qua no, ti dai una mano, però
l'ultima goccia di prestazione della gomma te la tira fuori l'uomo, non l'elettronica, almeno questa è la nostra esperienza. Bene, invece in termini ciclistici, diciamo con un regolamento completamente libero, ma è possibile che non ci sia nessuna idea per fare qualcosa di diverso, per esempio di diverso dalla Forcella, dopo che si erano visti appunto un po' in passato tentativi di fare delle cose differenti, un po' ispirate al mondo dell'auto, che avessero un comportamento differente in frenata e permettessero di frenare più forte. Tutto questo è un po' scomparso negli ultimi anni, come mai? Guarda, alla fine degli anni '80 sembrava che la Forcella fosse morta, no? Tutte le case avevano brevettato, sviluppato, fatto soluzioni diverse, poi si sono rivelate tutte, diciamo, a parte BMW che ha fatto sul GS, su altri modelli, ha veramente sfruttato questo concetto, perché ha fatto delle moto che sono delle moto meno moto di altre, cioè più vicine magari all'utente automobilistico, come dire, più pronte all'utilizzo da parte di un utente non proprio specializzato. Tutti gli altri hanno lasciato stare. Nelle corse poi in particolare è difficilissimo introdurre questi concetti, perché i piloti sono dei conservatori assoluti. Poi c'è il tema del feeling, cioè se tu prendi un pilota che da bambino è partito con la Forcella, è arrivato a 24 anni che ha sempre usato la Forcella, se tu gli dai qualcosa di diverso è estremamente difficile, ammesso di trovare qualcosa che funzioni veramente meglio della Forcella, che non è per nulla banale, ma quello è una roba dove veramente portare un salto tecnologico io credo che non lo vedremo nei prossimi N anni, non so dire qua, tanti. Sì, io faccio sempre l'esempio di quel tecnico inglese che qualche anno fa mi disse, ecco, vedi, se noi avessimo corso tutti questi anni finora con sistemi alternativi alla Forcella, con sistemi tipo il sistema Tesi o il sistema ELF, che dir si voglia, oggi arrivasse qualcuno con la Forcella, gli daremmo il Nobel e vincerebbe tutte le gare, perché sono talmente tanti i benefici dell'affondamento in frenata dal punto di vista del baricentro che si abbassa, della main corsa che si riduce, quindi una serie di cose che aiutano il pilota nell'inserimento, per cui effettivamente la Forcella ha un vantaggio determinante, non solo svantaggi. Allora, mio papà mi raccontava della sua moto, che è la sua Gilera degli anni 50, come dire, era la novità, perché aveva la forcella telescopica, perché prima avevano le forcelle a biscottini, no? Che è un concetto bellissimo, a me piace tantissimo la forcella a biscottini, sviluppata con tecnologie moderne, ti dà possibilità di introdurre dei concetti di anti-dive progressivo, cioè bellissima. Ma quindi quello che tu dici è già successo, diciamo. E poi ci sono i costi di produzione che sul prodotto di serie per la forcella telescopica sono nettamente migliori di qualsiasi altro sistema puoi inventare, e lì fa la differenza. Quindi siamo così arrivati a un altro tema caldissimo, che è quello dei costi e degli investimenti. Abbiamo detto all'inizio che il regolamento serve anche un po' per cambiare i costi di sviluppo, per permettere a più squadre di essere competitive, a più moto di essere in griglia, quindi questo è un tema assolutamente centrale nell'aspetto della discussione del regolamento. Un regolamento libero, quindi senza anche controllo dei costi, che cosa finirebbe per produrre? Finirebbe per produrre che il più ricco vince sempre, oppure no? Alla fine la fantasia è sempre un'arma che non ha bisogno di soldi per essere sviluppata. Poi è chiaro che per mettere in pratica le idee ci vogliono i soldi, ci vuole la struttura e ci vuole tutto un sistema in grado di implementare quello che uno pensa. Però onestamente credo che al di là dei soldi, e probabilmente Ducati lo dimostra, non è sempre vero che il più ricco alla fine vince o che il più ricco si diverte di più. In realtà, insomma, alla fine è importante usare la testa e usare una mentalità che ti permette di accelerare, di portare a casa innovazioni, idee nuove e di riuscire a metterle in pratica. Oddio, forse saresti meno obbligato a ottimizzare l'inverosimile, lo stesso componente che più o meno tutti abbiamo, e quindi magari con più spazio alle idee fai un'idea radicalmente diversa, magari non la ottimizzi completamente, ma la fai completamente diversa e magari hai il vantaggio nello stesso modo. Però per esplorare territori tipo aerodinamica mobile, motori sovralimentati, cose di questo tipo, il rischio di spendere tanto esiste. Forse sarebbe più spazio per l'estero, cioè se tu hai l'idea buona, anche se magari non hai enormi capitali, però c'hai l'idea buona, magari la azzecchi, capito?
Tra i costi e il regolamento c'è un po' il tema della varietà tecnologica, perché le MotoGP all'inizio della loro storia erano molto diverse, con schemi a 3 cilindri in linea, 4 in linea, V4, V5, che si sono poi piano piano nel corso del tempo tutti spostati nella direzione del V4, con l'unica eccezione di Yamaha, perché comunque quello che succede è che quando il regolamento rimane stabile, come abbiamo visto nelle nostre puntate di approfondimento, si raggiunge un po' l'ottimalità e quindi la soluzione più efficace tende a vincere finché non c'è un nuovo cambio regolamentare. Quindi se il regolamento fosse libero, non ci fossero mai cambi regolamentari, un'altra preoccupazione che ci potrebbe essere è quella di avere moto alla fine tutte uguali. Sicuramente col tempo poi si converge. Se tu guardi gli aerei di linea, io non li riconosco uno dall'altro, no? Perché? Perché sono andati a ottimizzare, la fisica è quella lì e alla fine per logica arrivi tutti all'ottimo, no? Sì, ma ci vorrebbero 10 o 15 anni in quel caso lì. Va bene, quindi avete visto, insomma, la discussione è stata sintetica ma piuttosto completa. Abbiamo toccato un po' tutti i punti, abbiamo avuto 2 punti di vista differenti. Le cose che possiamo portarci a casa da questa possibilità appunto di parlare coi vertici tecnici della MotoGP è il fatto che il regolamento comunque ha un ruolo molto importante e fondamentale, è l'ombrello al di sotto del quale si sviluppano tutte le competizioni. Un regolamento completamente libero sarebbe sicuramente interessante e stimolante per i progettisti, ma non è detto che porterebbe ad avere più spettacolo. Anzi, probabilmente porterebbe ad avere un aggravio di costi senza un vero miglioramento dello spettacolo. Quindi insomma il regolamento che abbiamo attualmente si può criticare, quello del 2027 anche di quello si può discutere, però tutto sommato il fatto di avere una serie di paletti, di regole all'interno del quali la competizione si muove è salutare per il mondo della MotoGP, per il mondo del motociclismo e delle gare in generale. È difficile pensare di poterne fare a meno. Quindi per questa puntata direi che abbiamo risposto a un po' di vostre curiosità. Ci vediamo al prossimo approfondimento, rimanete aggiornati, continuate a seguirci sui nostri canali e ci vediamo presto.